Stasera ci abbiamo i parpardelle, eccolo qua, bolliamo un po' per 5 minuti e adesso qui ci abbiamo il sugo di involtini, eccolo qua, con la mortadella e pomodoro. Che fai? Hai già mangiato? Dai, eh? Hai mangiato la pappa, no? Io? Abbiamo messo pezzo di burro, poi ecco le nostre pappardelle, vediamo un po'. Che profumo! Ng ating aroma, ang ating fresh basil, ayan. So para mas lalong bumango at sumarap ang ating parpardelle. Po di parmigiano. Kain na po tayo mga kabeshi. Buon appetito. Ciao!